codesto vostro sgomento. Perché ora, di nuovo, vi sto sembrando pazzo. Eppure, per Dio, lo sapete. Mi credete? Lo avete creduto fino ad ora? Che sono pazzo? È vero o no? Ma lo vedete? Lo sentite? Che può diventare anche un terrore codesto sgomento. Come per qualche cosa che vi faccia mancare il terreno sotto i piedi e vi tolga l'aria da respirare. Per forza, signori miei, perché trovarsi davanti a un pazzo, sapete che significa? Trovarsi davanti a uno che vi scrolla dalle fondamenta tutto quanto avete costruito in voi, attorno a voi. La logica. La logica di tutte le vostre costruzioni. Che volete? Costruiscono senza logica, beati loro, i pazzi. O con una loro logica che vola come una piuma. Volubili, volubili, sì. Oggi così, e domani chissà come. Voi vi tenete forte, ed essi non si tengono più. Volubili, volubili! Voi dite, questo non può essere, e per loro può essere tutto. Ma voi dite che non è vero. E perché? Perché non par vero a te? A te? A te? E 100.000 altri? Cari signori, bisognerebbe vedere poi che cosa invece par vero a questi 100.000 altri che non sono detti pazzi e che spettacolo danno dei loro accordi, fiori di logica. Io so che a me, bambino, appariva vera la luna nel pozzo. E quante cose mi parevano vere! E credevo a tutte quelle che mi dicevano gli altri. Ed ero beato. Perché guai, guai, se non vi tenete più forte a ciò che vi par vero oggi, a ciò che vi parrà vero domani, anche se sia l'opposto di ciò che vi pareva vero ieri. Guai se vi affondaste come me a considerare questa cosa orribile. Mi fa veramente impazzire. E se siete accanto a un altro e gli guardate gli occhi, come io guardavo un giorno certi occhi, potete figurarvi come un mendico davanti a una porta in cui non potrà mai entrare. Chi vi entra non sarete mai voi col vostro mondo dentro, come lo vedete e lo toccate, ma uno ignoto a voi, come quell'altro nel suo mondo impenetrabile. Vi vede e vi tocca.